Sono felici, combinano un sacco di guai Benvenuti a Villa Farini, signori Io, Veloce Farini, vi ho convocati qui per dirvi che vi ho scelti per guidare la mia ultima e più veloce macchina nel Gran Premio È un vero onore, signore Ah, con voi due nella mia fettuccina special non ci batterà nessuno E domani è la gran giornata E ricordate che questa è una macchina speciale Fornita di tutto quello che occorre per combattere il più sporco pilota del continente Vittorio Lafrosta, buona fortuna Pronti? A posto? Strano, non ho mai sentito di un pilota sporco Ora ne conosci uno personalmente, forza facciamo partire questo bolide La corsa è iniziata, conduce Lafrosta in prima posizione, seguito a ruota da Gianni e Pinotto Oh, momenta, signori Frena, Pinotto Ma perché diavolo ti fermi, Lafrosta? Avete bisogno di un po' più di potenza Sai Gianni, ho l'impressione che voglia procurarci dei guai quello Hai altre impressioni? Sì, certo Penso che avranno molto da fare al nostro box alla prossima fermata Andiamo adesso Pinotto, Lafrosta non si vede più È una buona cosa per un pilota sporco, no? Accidenti, stanno guadagnando terreno Gli ho svelto Pinotto Ma io ho un paio di trucchetti per liberarmene Per primo la sovraelevazione Andrò su, su e poi li schiaccerò come una frittata Dove è andato? Non lo so Gianni, ma starà certo combinandone qualcuno Che splendido trucchetto Torniamo al box Certo che la nostra squadra è molto brava Quei due pagliacci non mollano bene Non mi mancano diabolici trucchi e imbrogli di ogni genere Come per esempio il mio infernale produttore di nebbia Guardate che meraviglia Guarda Gianni, stiamo per entrare nella nebbia Non si vede niente Allora fermati Ehi, la nebbia se n'è andata, siamo a posto Bene, avremmo potuto cadere in un burrone O scivolare giù da una scarpata Gianni Beh, non c'è molta differenza Oh, la differenza c'è, lo sentirai Aiuto! Torniamo al box Mamma mia che corsa Gianni e Pinotto hanno raggiunto la frusta Come facciamo a passare senza farci demolire di nuovo? Ricordi che cosa ha detto Farini? Qui c'è tutto quello che occorre per vincere la corsa Giusto Allora spingo questo bottone di controllo generale Ehi, guarda Ci sono spuntate le ali Ciao la frusta Ci rivediamo al teragguardo Eh, quei due mi fanno arrabbiare E quando sono arrabbiato di vanto pericoloso Ecco il mio razzo rigatori Fuori uno! Guarda che cosa hai fatto Lo hai fatto arrabbiare Continua così, Pinotto I vincitori del Gran Premio sono Gianni e Pinotto Che gareggiavano sulla fettuccina special O su quello che ne resta Oh, la mia bella macchina La mia meravigliosa fettuccina Ridotta così Ma abbiamo vinto Sì E al box L'aggiusteranno in 4 e 4 e 8 Vedrai Vi aggiusterò io Ehi, Farini ha una spada Andiamocene In guardia Fermi i codardi È la frusta È sempre più arrabbiato Non solo sono il più sporco pilota dei Gran Premi Ma non so neanche perdere Vi ridurrò in minuscole polpettine Comincia a essere pericoloso, Pinotto Spero che la squadra dei box sappia riparare anche le persone Io voglio la mia mamma